Arisa ha detto noi la dobbiamo cantare questa canzone Lui riuscì a trasformare lei in ballerina e lei lui in cantante La fusione a freddo più bella Lady Gaga si guarderà sul replay quello che avete fatto L'ombelico di Vito è diventato il focus di questo programma Anche Lady Gaga apprezzerà Ho detto già guarda che secondo me lo vede se lo prende E io cosa faccio? L'ombelico di Vito è diventato il focus di questo programma L'ombelico di Vito è diventato il focus di questo programma Diciamo che è una persona molto dolce, molto comprensiva Ha i suoi momenti, però è di base molto disponibile al dialogo Insomma è fantastico È fantastico e lui è qui Vito! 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 Allora Vito come va anche tu avrai dormito pochissimo immagino Vi do la carta Tanto qua è tutto così Sì abbiamo dormito poco Poco? Com'è che ti ho chiamato l'altra volta? Ciro Per me tu sei Ciro Io continuo a chiamarti Ciro Allora vediamo quest'altro ballo di Arisa Con... Diretta da te no? Col ventaglio Ieri e ieri E ieri non ci capisco più niente ragazzi Un freestyle Ditemi qualcosa perché non ce la posso fare Tutto, tutto, tutto Non ce la posso fare Per me Per me Più che normale Che un'emozione da poco Mi faccia fare male La parola del campiano passaggio Ed io non vedo più la realtà E quanta tendezza glia La mia coerenza Pensare che divesti Bellissimo anche senza Arisa! Allora scusatemi Io